Si è aperta ieri, mercoledì 22 luglio 2015, la sedicesima edizione della Festa della Musica di Chianciano Terme che come ogni anno dedica la serata d'apertura alle band a chilometro zero, ovvero tutte quelle formazioni musicali che sono attive nel territorio senese. Hanno aperto le danze i Ross, formazione crossover, memore di suoni come Smashing Pumpkins, Tools, Perfect Circle e capitanati da una front girl, dalla grande energia e con i capelli rossissimi. Mentre The Big Blue House è stata la seconda formazione che si è presentata ieri sera qui alla Festa della Musica di Chianciano Terme proponendo un blues di ascendenza tradizionale ma rivisto attraverso suoni elettrici. Tra l'altro provengono da Torita di Siena, che è una cittadina scelta come capitale europea del blues per il prossimo 2016. Mentre Fake, esponente di spicco della scena hip hop toscana e membro del collettivo Toscana Sud, ha presentato i brani del suo primo album solista intitolato Epic Fake proprio qui sul palco della Festa della Musica di Chianciano Terme. Small Big Band è l'ultima formazione che si è presentata alla serata d'apertura della Festa della Musica di Chianciano Terme. Sono molto conosciuti qui in zona e proprio ieri festeggiavano il loro compleanno, ovvero 15 anni di attività. Grazie a tutti.